E siamo con Claudio Cattaruzza, assessore alla cultura del comune di Pordenone, e proprio in avvio dell'Estate in città, una grossa manifestazione che ormai da diversi anni allieta i pordenonesi, che partirà venerdì 27 giugno e già con un bel botto iniziale che è la presenza del maestro Uto Ughi. E all'assessore chiediamo un po' di questo inizio, con un piccolo intervento anche sulla questione risorse. Anche quest'anno l'estate in città, diciamo, proporrà tutta una serie di appuntamenti, sono oltre 200 gli appuntamenti con cadenza quotidiana che verranno proposti al pubblico, un programma vario e per tutti i gusti, cioè sia per i ragazzi che per le famiglie che persone diciamo più anziane, e anche in luoghi più disparati, oltre ai classici luoghi del centro cittadino abbiamo tenuto conto anche dei quartieri e soprattutto di aree che verranno integrate appunto col territorio, come gli spazi della casa di riposo, che saranno un tutt'uno col territorio, perché anche lì faremo delle attività. Si comincia domani sera con il concerto dei solisti veneti, che avrà un ospite d'eccezione, il violinista e il maestro Uto Ughi. E di questo siamo grati, oltre che ai solisti, all'organizzazione dei solisti veneti, che sono stati decisamente generosi con la nostra col comune di Pordenone nel presentare questo appuntamento, ma anche siamo grati della collaborazione che il Teatro Comunale Giuseppe Verdi ha prestato, diciamo, per questa grande iniziativa. Assessore, si parlava appunto di risorse. Com'è la situazione? Bah, la situazione sicuramente non è delle migliori, perché poi nella spending review quello che viene sacrificato, non lo dico per lamentarmi, sono sempre, diciamo, gli interventi che vengono fatti sulla cultura, però al di là di questo io voglio sottolineare che pur nella penuria appunto delle risorse c'è stata una gran risposta delle associazioni e degli enti diciamo cittadini, con cui siamo riusciti a realizzare, pur appunto in una certa economia, un'estaticità veramente degna e all'altezza della situazione, e soprattutto della nostra città, che è abituata da tempo ad avere delle proposte di livello e qualitativamente elevato. Ecco, per i nostri lettori ci può dare qualche chicca di questa estate? Allora, oltre a quello che abbiamo già detto del concerto dei solisti veneti di Uto Ughi, con cui inizieremo poi l'estate in città, sono previsti altri appuntamenti musicali decisamente importanti, quello con l'orchestra giovanile del Conservatorio di Klagenfurt il 6 di luglio all'Auditorium Concordia, poi c'è Rhapsody in Blue, cioè una produzione che parte proprio qui da Pordenone con l'orchestra sinfonica della radiotelevisione di Slovenia, cioè di Lubiana, e il solista d'eccezione che sarà il pianista jazz Enrico Pierannunzi, e questa è una riproposizione del classico di Gershwin che verrà diciamo proprio che speriamo poi abbia anche una circuitazione diversa, con la direzione del maestro Eddie De Nadai. Poi avremo fine luglio un concerto un po' strano, perché si chiamerà Duo Bizzarro, un concerto di musica più giovane con Petra Magoni e Andy Fumagalli dei Blue Vertigo, insieme ad una band d'eccezione, che svarieranno e faranno tutta una serie di escursioni sulle canzoni più famose, reinterpretandole e riarrangiandole in maniera originale. Sono previsti poi la celebrazione dei 25 anni di carriera del duo comico dei Papu, e poi c'è il cinema sotto le stelle come tutti gli anni, poi ci sono da non dimenticare, oltre agli appuntamenti che ci saranno in biblioteca, letture, conferenze eccetera, un po' in tutta la città, teatro e concerti in galleria eccetera, e i nostri musei presenteranno anche un'offerta piuttosto consistente, perché alla Galleria d'Arte Moderna e Contemporanea Armando Pizzinato prosegue la mostra dedicata ad Angelo D'Andrea, e poi ci saranno mostre sia ai musei civici che al Museo di Storia Naturale, quindi con laboratori per ragazzi, quindi un po' una situazione variegata e un po', come dicevo prima, per tutti i gusti. Quindi mi auguro che i cittadini possano apprezzare non solo lo sforzo che è stato compiuto, ma anche l'offerta che verrà proposta.